Bike Show TV in fiera. Non perdere l'appuntamento con il talk show a due ruote a Leica dal 23 al 25 luglio in Fiera Milano. Bike Show TV corre anche sul digitale con l'applicazione per iPhone e iPad da scaricare su iTunes. Bene, eccoci qua con i nostri ospiti, nuovi ospiti. Qua siamo in un ambiente pazzo in questo momento. Eh sì, credo che più pazzo di così non si può, perché unisce varie discipline, persone, situazioni che... Allora, Corrado, voce ufficiale di Acroland. Team Acroland, team leader nell'organizzazione di eventi con artisti, posso definirli, e atleti di grande pregio e livello. Funamboli sono. Funamboli, sì. Quest'anno abbiamo voluto portare qui in fiera questo team francese, il Freestyle Air, che sono uno dei team in Europa più riconosciuti, in quanto hanno uno show molto particolare che unisce le due discipline, che sono quelle del freestyle e quelle del dirty jumping. Qui abbiamo poi anche due rappresentanti, validi, sì, leader, perché lui è Joan Triboulat, giusto? Bonjour. E poi la grande guida, diciamo la rappresentativa francese in Europa del dirty jumping, che si presenta da sola. Fred Ostrui. Bene, ma loro abbiamo visto fare evoluzioni, fare salti, ma quante ore di allenamento ci vuole? Combien d'heures? Come si dice? Tu mi stai facendo la domanda a me che io devo riportarla, sì, ma io te l'ho già detto che con l'inglese... Oui. Les training. Alors, oui, en effet, nous sommes professionnels et bon, comme vous avez pu le voir, on fait beaucoup de figures qui sont assez dangereuses et ça demande beaucoup d'entraînement. On va dire 6 jours sur 7, 4 heures par jour sur le vélo. Et après, il y a un travail de musculation et physique après le vélo. Donc c'est un travail quotidien pratiquement tous les jours. Quindi 6 giorni a settimana allenamento, 4 ore. E sono atleti a 360 sono loro, per cui preparano tutta la muscolatura e hanno bisogno quotidianamente di far questo, e in più l'allenamento sulle varie figure. Per il pubblico televisivo che ci guarda, diciamo 4 ore al giorno di allenamento con la bici, con le evoluzioni, e poi anche allenamenti, preparazioni. Sì, 4 ore al giorno. Okay. Oui, à peu près 4 heures par jour sur le vélo et après la musculation pour éviter les blessures, être une bonne carapace, et voilà, ça peut éviter certains problèmes. Voilà. Merci Fred, n'est-ce pas? Qui est le plus fort? En fait, il n'y a pas de plus fort. Lui, il fait du dirt jump, donc il fait les sauts. Moi, je fais du street trial. Alors, c'est pas que des sauts, c'est du franchissement d'obstacles et en même temps des rotations, des figures. Ben, ça, c'est pour le show, pour le visuel, pour le spectacle. Voilà. Praticamente, per farla breve, sono due stili totalmente diversi. Sono due show messi insieme e ognuno nel suo show, diciamo, degli esercizi ben precisi, delle figure ben precise, dove lui è veramente, voglio dire, nel dirty jumping è una roba evolutiva. È un piacere vederlo volare. E nel freestyle invece Joan e suo fratello Thomas suo fratellino Thomas, tra le altre cose, ha 18 anni. Ah, è il ragazzo che abbiamo visto? Sì. Abbiamo visto. Ma come si chiama il salto della morte, diciamo? Ah, il salto della morte. Quello, si chiama? Comment ça s'appelle? Le backflip, donc backflip. Le salto arrière qui consiste donc à faire une rotation. Oui. Je fais aussi le front flip, donc des salts. Yes. Oui, et c'est plus difficile, hein? C'est beaucoup plus difficile. Beaucoup plus difficile, effectivement. On est 4 pilotes en France à réaliser le front flip. Ah. Donc voilà, une figure très très compliquée à réaliser, beaucoup d'engagement. Et comme l'a dit Johan, on ne fait pas que du vélo, on fait aussi beaucoup de préparation, de musculation pour éviter justement les blessures. Quindi ci vuole molto. Sì, molto poi sono veramente solo in 4 e lui è uno dei 4 che riesce a farlo. Qui purtroppo non lo possiamo fare perché non c'è lo spazio. Salto mortale all'avanti. In avanti, che sì, è difficilissimo, quindi veramente. Sì, è una roba
da lasciarci il collo. Beh. E ci vuole, come diceva lui prima, per sintetizzarlo, e anche perché il mio francese è abbastanza riduttivo, preparazione. molta preparazione, una vita regolare, sana, per cui zero donne, Zero no femme, non liquori, no niente. Sono degli atleti. Non mi ha guardato bene, secondo me, digli la traduzione com'è che niente donne, No femme. no femme. Sì, un atleta. Ah, oui? Femme? Ah, no. Comunque, Fa bien. loro uniscono Fa due bene. cose: il senso artistico, perché è una grande preparazione, uno show, e il senso atletico, per cui hai due modi di prepararti. E poi, amici, devo dirlo perché l'Acroland di Marco Chini, se mi permetti, credo che sia veramente team leader nell'organizzare questi eventi. Con i migliori campioni. Sì, con i migliori. Noi quest'anno Beh. abbiamo scelto loro perché sono sulla cresta dell'onda. Allora, gli altri ragazzi che fanno parte della squadra, Sì, lui che abbiamo lì, il fratello, vediamo con la possiamo telecamera, inquadrarlo, lui è il fratello che ha 18 anni, che sente attenzione. è Thomas Tribulant. Thomas, giusto? fai ciao Thomas, Saluta Thomas. saluti, No. telecamera. Thomas è lui. E poi c'è Max, che è degno discepolo di Max è lui? Fred. Sì, Max è lui, che è Dirty Jumping, che è il suo discepolo, 18 anni anche lui. Ragazzi da una grande preparazione, una grande serietà, una grande voglia di far show. A quanti anni hai cominciato a fare Alors, personnellement, j'ai commencé très tard parce que avant je faisais du ski alpin à haut niveau. J'ai commencé à 17 ans, 17 ce ans. qui est très tard pour le vélo. Lui ha iniziato un po' tardi come disciplina, 17 anni. Però a che età si può iniziare? Per anche gli amici che ci ascoltano, sin da bambini. Si c'est possibile l'età per iniziare. L'étape initiale, on va dire, comme dans tous les sports, plus on commence tôt et mieux c'est. Si on commence le vélo à 7-8 ans, ça va être beaucoup plus facile. On va acquérir l'équilibre beaucoup plus naturellement. Plus on commence tôt et plus on va apprendre facilement, forcément. Moi, j'ai commencé tard, mais j'étais tellement passionné, j'avais tellement envie que j'ai progressé très très vite. Et je suis passé pro 5 ans plus tard. Et maintenant, ça fait 8 ans que je suis professionnel et que je fais des shows dans le monde entier. Voilà. È importante iniziare, comunque diceva, giovani per avere più elasticità, per essere più sciolti. Più cioè come un po' in tutte le discipline. Sì. Adesso il livello Sembra d'età si più abbassa. facile, Sì, diciamo, sì. sembra Diventa un gioco che man un mano gioco. poi è una professione. Però lui è 8 anni che lo fa di professione, giusto? Come professionista. Scusa, Come come professionista? professionista, sì. Da Però 8 ha anni. iniziato un po' tardi, come diceva, intorno ai 17 anni, mentre il suo giovane fratellino, diciamo, che è la speranza e il futuro della Francia e del team del freestyle air, ha iniziato molto presto. Lui lo tira su come un papà in questo sport, e i risultati li abbiamo visti perché sono veramente bravi e splendidi. Bene, quindi dopo vediamo lo spettacolo, vediamo i numeri, giusto? Après le spettacolo, le show? Sì, après Dans l'altro 10 show. minutes, 10 minutes, the show starts. Yes. Bene, tanto noi ci vediamo ancora qua in questi giorni, ci vediamo ancora. Sì, fino a lunedì siamo in fiera, abbiamo 3 spettacoli al giorno, e una promessa che è quella di allargare la visione anche a un pubblico più vasto di questo sport, che ha sia l'arte che l'atleticità insieme. Bene. Ho coniugato questo nuovo verbo. Poi dopo, quand vous faites les shows, nous avons la Miss. Ben oui, pendant le show, si Jeannette, vous voulez, vieni qua, on peut la faire intervenir un petit peu, elle viendra nous voir. Parle français, Jeannette. Ah, ben justement, tu viendras nous voir pendant le show. On va taquiner un peu pendant le show, tu viendras nous voir. On va s'amuser un peu, t'es d'accord? Bon, d'accord, Oui, elle est d'accord. d'accord, Ok, ok. Corrado, elle viendra nous voir pendant le show là. Anch'io voglio provare a andare. E dopo ti portano là a fare... No, ma vorrei Sì, proprio sì. imparare, faccio veloce. Posso io a 23 lei anni? vuole imparare, Posso io a 23 vuole anni? imparare. Dicevi che bisognava iniziare da bambini. Lì dipende dalla tua predisposizione ad assorbire quello che lui cercherà di insegnarti. Ecco, e qua siamo in zona pericolosa, quindi
appuntamento, noi vi ringraziamo, grazie, merci beaucoup. Merci à vous. À tout à l'heure, on se retrouve sur le show juste derrière nous. Et après les shows, nous allons voir. Très bien. Bon, à tout à l'heure. Merci. Merci. Ok. Grazie Corrado. Grazie a voi. Grazie al team di Acrolan. Grazie ad Acrolan. Merci beaucoup. E ci vediamo dopo lì allo show. Veniamo a Ok, vedervi. vi aspettiamo. Grazie. Ciao, grazie. Thomas Tribula, un petit interview. Vuoi twittare con Bike Show? Il primo canale del grande ciclismo è anche su Twitter.